figura di Appiani mai è entrata anche dentro di voi, anche un mito per anche solo per lo stadio. Ti ho visto più volte raggiungere lo stadio in bicicletta, quindi Appiani è Padova. Sì, uno associa entrambe le cose. No, poi logicamente con l'iniziativa che ci sarà domani, io sono andato a leggermi un po' di informazioni, di notizie, e tante cose non le sapevo, anzi la maggior parte di Appiani, che è stato un volontario, quindi onore a lui da un punto di vista, e informandosi a volte si fa bene, perché tante nozioni non si sapevano, anzi non le sapevo, e leggendo ho saputo di che persona era, e poi tante cose si capiscono, perché il nome allo stadio, perché c'è questo simbolo a Padova di Silvio Appiani che uno leggendo capisce. Poi adesso voi l'Appiani non l'avete mai vissuto dal punto di vista delle partite, no, eccetera, però rappresenta un qualcosa di particolare anche quando andate ad allenarvi, Ma allora, sul fatto, cioè per un fatto proprio anagrafico, purtroppo non ho mai potuto giocare. Io ci ho giocato, ma nelle giovanili, quando ero a Venezia, che ho giocato contro il Padova, però logicamente l'atmosfera non era la stessa. Però sicuramente una cosa che penso che siamo tutti d'accordo, che nel momento in cui entri all'Appiani si respira un'area diversa, nulla a togliere al nostro centro sportivo, però si sente nell'area che ha un passato, qualcosa di veramente importante. Purtroppo non abbiamo vissuto quegli anni, però sì, associando ad Appiani associ le cose, è sicuramente qualcosa di importante per Padova. Anche perché ricordare una parte della storia della società ultracentenaria, poi insomma Appiani è stato veramente un mito, e poi anche lo stadio eccetera, quindi no, assolutamente una cosa, anche questa è una cosa. Sì, no, quello senza dubbio. D'accordo giocare nel Padova oggi, però anche... No, infatti, come dicevo prima, a volte uno non lo sa, è giusto informarsi, leggere articoli passati. Io sono andato a leggermi la biografia su internet per capire bene a fondo il personaggio, e sicuramente era un grandissimo uomo di valore. Ma poi domani tu tra l'altro presenzerai proprio anche col direttore Zamore questa mostra, no? Che c'è al centro San Gaetano, nell'occasione sarà appunto donata la maglietta proprio di Silvio Appiani, insomma. Che deve arrivare. Ma insomma, ecco, anche per questo insomma, no, che alla fine ti abbiamo chiamato in causa su questo argomento. No, infatti è una cosa che fa sicuramente piacere, e poi la maglietta che è un cimelio, e quindi sono curioso di vederla. Senti, invece venendo al presente, adesso siete più tranquilli, vi vedo questa settimana, rilassati un pochino. Diciamo che la vittoria ha aiutato molto l'umore settimanale, quello sì. La miglior medicina è vincere. Purtroppo nell'ultimo periodo non ci siamo riusciti, anche se l'impegno è sempre stato massimo da parte nostra, però per una serie di cose non siamo riusciti a portare a termine quello per cui lavoravamo durante la settimana. Ti faccio una battuta, sempre una battuta. Tu che sei qui ormai dal 2009, poi sei andato via eccetera, sembrava troppo bello che a Padova si stesse tranquilli per più di un anno. Prende come una battuta, però sì, no, c'è sempre stato qualcosa. Sì, diciamo che abbiamo sempre vissuto tra alti e bassi, quello è vero. Sì, quest'anno eravamo partiti veramente bene, poi abbiamo avuto un calo, purtroppo non siamo riusciti a riprenderci, e adesso con questa partita che abbiamo fatto ad Ascoli è stata una bella vittoria, sofferta ma voluta fortemente da parte di tutti. Ci siamo riusciti questa volta a portare a termine la vittoria, e deve essere assolutamente un punto di partenza, perché abbiamo la fortuna che il campionato è ancora lungo, però le partite passano e i punti sono sempre importantissimi, e quindi nulla, adesso ci stiamo preparando molto bene per la sfida in casa contro il Carpi, che è fondamentale per dare continuità, per l'umore, per un sacco di cose, quindi
non vediamo che arrivi sabato prossimo per poter pensare al bene del Padova. Ma Foscarini, tu l'hai affrontato l'avversario varie volte anche col Padova, sì. no? Magari ci sono state sia soddisfazioni, anche magari dei anche dolori. segnato 1 o 2 gol. Sì. Con Sì. Cittadella hai fatto almeno un gol. Cittadella sì, 1 o 2. Uno che abbiamo vinto 1-0 allo scadere, me lo ricordo. Sì, tante battaglie. Quello che voglio dire sì. adesso che è da questa parte, no? Sì. Qual è la cosa che più ti ha colpito come tecnico e come uomo? Allora, sicuramente a livello di rapporto e di approccio molto soft, nel senso una persona pacata come si vede, poi ripeto sono 10 giorni, quindi è stata un'ottima impressione iniziale. Poi quando abbiamo la fortuna di esordire con una vittoria, quindi è ancora tutto amplificato in senso positivo. E noi ci siamo messi a completa disposizione, come giusto che sia, perché dovevamo invertire quest'ultimo periodo non positivo a livello di risultati, e quindi ci affidiamo all'esperienza del mister. Da parte nostra, come è sempre stato del resto, c'è la massima disponibilità e si fa tutto per il Padova, e quindi si va avanti così. Tra l'altro adesso finisce la prima settimana delle 2, insomma, in cui potete anche affinare la conoscenza reciproca, la ripresa Carpi, Cosenza e poi Lecce, Livorno, Palermo prima, poi diciamo sì. che vi aspettano intanto appunto 2 partite tra Carpi e Cosenza, insomma Scontri diretti, sì. Quindi... senza giri di parole, ecco. sì. E sono partite. Bisogna arrivare proprio a farsi trovare pronti, sì. Come avete fatto ad Ascoli. Assolutamente, è quel famoso primo giro di boa del campione del girone d'andata, dove dobbiamo assolutamente farci trovare pronti, però allo stesso tempo fare punti, perché adesso cominciano, nonostante c'è tutto un girone ancora in mezzo, però sono punti pesanti, perché è una classifica che assolutamente non ci piace. E dobbiamo cercare di fare più punti possibili per staccarci il più possibile da quella brutta zona rossa in fondo alla classifica, in modo tale che poi cercare di avere una serenità che ti permetta di lavorare bene, affrontare le sfide al massimo senza avere l'assillo di quegli ultimi 3-4 posti che non sono mai piacevoli. L'ultima cosa, credo che un pochino per trovare il pallone nuovo Viroda aver preso ancora gol anche su palla inattiva, e quello sì. Un po' i tuoi difensori che sì, diciamo che in questo periodo gol purtroppo ne abbiamo presi tanti, e la colpa è in primis dei difensori, che non siamo stati a volte sempre lucidi nel non prenderlo. Stiamo lavorando tanto sotto l'aspetto difensivo per migliorare questa serie negativa di gol. Diciamo che il sorriso è stato un po' più acceso perché abbiamo vinto, però logicamente prendi 2 gol non è mai piacevole, però la vittoria, diciamo, ha un po' camuffato lo sconforto dei gol presi.